Parliamo oggi di un tema, quello dell'istruzione e del suo diritto, al tempo stesso suggestivo e controverso, se non altro perché costituisce una parte più o meno lunga e più o meno intensa dell'esperienza di ciascuno di noi. La scuola è stata definita da Piero Calamandrei un organo costituzionale, in quanto organo vitale della democrazia. L'istruzione, infatti, rappresenta uno dei pilastri della Costituzione repubblicana. L'articolo 2 prevede che la Repubblica riconosce e garantisce i diritti inviolabili dell'uomo, sia come singolo, sia nelle formazioni sociali ove si svolge la sua personalità. Tra le formazioni sociali in cui si svolge la personalità degli individui vi è appunto la scuola. L'articolo 2 poi si integra con l'articolo 3 che impone allo Stato di rimuovere gli ostacoli che impediscono il pieno sviluppo della persona umana, pieno sviluppo che non può prescindere dall'istruzione. Con l'espressione diritto all'istruzione o diritto allo studio si fa riferimento a un diritto sociale, ossia un diritto individuale proprio della persona in quanto tale, che può tuttavia realizzarsi solo con la collaborazione dello Stato. Nell'ambito del diritto all'istruzione sono ricomprese diverse situazioni soggettive di vantaggio: il diritto all'istruzione, il diritto di istruzione e il diritto ad essere istruito. I primi due sono tutelati dall'articolo 33, che si occupa della dimensione organizzativa e operativa della scuola, riconoscendo da un lato la libertà di insegnamento e la libertà di istituire scuole e istituti di istruzione, e dall'altro la libertà di scelta della scuola e il diritto a ricevere un insegnamento. Il terzo è disciplinato dall'articolo 34, che si occupa degli utenti, o meglio degli studenti, e indirettamente delle loro famiglie. Come sancito dalla nostra Carta Costituzionale all'articolo 34, lo studio è un diritto-dovere di ogni cittadino. Perché l'istruzione è un diritto? Lo è perché è lo strumento più valido per combattere l'analfabetismo, che è un potente creatore di povertà, emarginazione e sfruttamento. Più precisamente, l'istruzione si declina come diritto di cittadinanza, poiché un'effettiva partecipazione alla vita democratica del Paese è esclusa se i cittadini non hanno acquisito tutti, indipendentemente dalle condizioni economiche e sociali, un livello culturale tale da consentire il pieno sviluppo della persona umana e l'effettiva partecipazione di tutti i lavoratori all'organizzazione economica, politica e sociale del Paese. Proprio per questo motivo il diritto all'istruzione è anche un dovere. Il secondo comma dell'articolo 34, infatti, stabilisce che l'istruzione è obbligatoria per almeno 8 anni. Come individui è anzitutto un dovere verso noi stessi, perché l'istruzione rappresenta la chiave e la possibilità per conoscere e costruire poi una propria idea di mondo e di futuro. Come cittadini l'istruzione è un dovere anche verso la società, in modo da costruire gli strumenti adatti per partecipare attivamente alla vita sociale, politica e culturale del nostro Paese, offrendo un contributo alla società stessa. L'articolo 34 si apre con una solenne affermazione di principio: la scuola è aperta a tutti. Ma è veramente così? Leggiamo sulla nostra carta, infatti, che i capaci e i meritevoli hanno diritto di raggiungere i gradi più alti degli studi, aggiungendo l'inciso anche se privi di mezzi. Occorre domandarsi se questa disposizione debba essere letta in chiave inclusiva o selettiva. Da un lato non è difficile ricavare come nel campo dell'istruzione superiore la regola non sia l'universalismo, ma la selettività. La Costituzione distingue i gradi più alti degli studi dall'istruzione inferiore, oltre i limiti della scuola dell'obbligo. Al contrario del precedente diritto all'istruzione obbligatoria, questo non viene garantito a tutti indiscriminatamente né è immediatamente fruibile, ma viene a configurarsi come una pretesa costituzionalmente garantita a una prestazione erogata e garantita dai poteri pubblici. Una pretesa il cui godimento può talvolta risultare condizionato all'esistenza di limiti di ordine giuridico, come il numero chiuso, misura d'esclusione che premia solo i meritevoli. D'altra parte però, attraverso l'inciso anche se privi di mezzi, l'articolo 34 si preoccupa anche di sottolineare l'uguaglianza di opportunità e l'esigenza che chi si impegni possa andare avanti anche senza disponibilità economiche, in un'ottica di inclusione, quindi di certo non di selezione. Per poter esercitare positivamente il proprio diritto, i capaci e meritevoli in mancanza di mezzi economici hanno bisogno dell'intervento del legislatore, che disponga in concreto i mezzi necessari al soddisfacimento di tale diritto. Pensiamo ad esempio alla situazione di svantaggio in cui si trovano i soggetti con disabilità, con disturbi specifici di apprendimento,
o DSA rispetto ad altri studenti. A tal proposito la Corte Costituzionale ha affermato che il riferimento ai capaci e meritevoli di cui all'articolo 34 della Costituzione non può comportare certo l'esclusione dell'istruzione superiore dei soggetti disabili in quanto incapaci, dovendo piuttosto prestarsi gli strumenti idonei a rimuovere questa disuguaglianza di fatto, tra i quali è appunto fondamentale l'effettivo inserimento di tali soggetti nella scuola. E proprio sulla scia delle indicazioni della Corte sono state approvate leggi contenenti una regolamentazione organica del diritto all'istruzione delle persone disabili e dei soggetti con DSA, leggi che predispongono quegli specifici strumenti atti all'effettivo esercizio di tale diritto. Sembra dunque che, in una logica meritocratica, il compito sociale della scuola sia quello di selezionare i migliori, eliminando ostacoli come il denaro, la posizione sociale, la religione e altre situazioni di svantaggio. Rimane però il problema di capire che cosa sia questo fantomatico merito, il che non è affatto scontato. La parola merito non solo compare in Costituzione, ma è stata anche recentemente introdotta nella denominazione del Ministero dell'Istruzione e appunto del merito. Nella sua definizione classica il merito è uguale alla somma di talento e impegno. Il primo fa riferimento alle predisposizioni naturali che l'individuo ha ereditato per via genetica, ambientale, familiare, quindi qualcosa totalmente al di fuori del suo controllo. Il secondo, invece, è lo strumento che, a partire dai talenti, permette di sviluppare le abilità. Il merito risiede proprio in quest'ultimo aspetto. Però come confrontarlo? Come possiamo affermare che un certo soggetto è più meritevole di un altro? Così come non possiamo sommare mele e pere, così non possiamo confrontare il merito di soggetti totalmente differenti in situazioni differenti. Bisognerebbe poter conoscere talenti e impegno nella loro giusta composizione, perché premiare il talento che nessuno si è meritato sarebbe altamente ingiusto. E il punto l'aveva già chiarito tempo fa il sociologo austriaco Friedrich von Hayek, quando scriveva che siamo tutti troppo pronti ad attribuire un merito personale laddove invece esiste solo un valore superiore. Ne possiamo concludere che, laddove il merito è un concetto certamente legittimo, bisogna fare attenzione a non abusarne. Questo modello di meritocrazia rischia infatti di trasformarsi in una forma di autolegittimazione di chi ha già i mezzi per andare avanti, di amplificazione delle disuguaglianze e di colpevolizzazione di chi rimane indietro. Al contrario, sarebbe forse opportuno che il concetto di merito venisse inteso in maniera più inclusiva. Il senso è di dire non si lasci indietro nessuno, bisogna che vadano avanti tutti. Il merito, infatti, può essere proficuamente applicato solo nel momento in cui si parte tutti dallo stesso punto di partenza. Perché se è pur vero che il principio concorsuale e meritocratico governano il sistema dell'istruzione superiore, la Repubblica deve comunque farsi carico di ciascuno, non solo di coloro che sono ritenuti migliori, non solo delle eccellenze.